A Pistoia il terzo impegno in una settimana per la Calciolecco, finisce 0-0, partita a rete inviolate. Sente la stanchezza la squadra di mister D'Agostino al cospetto di quella di Pancaro che adagia la partita su ritmi bassi. Il primo brivido nell'area bluceleste, cade Gucci a contatto con Merlisala, lascia però proseguire il direttore di gara. Rivediamo il contatto nel replay, si fa vivo dall'altra parte il Lecco con Moleri, la conclusione strozzata però, facile preda di Pisseri. Dall'altra parte ci prova la conclusione del numero 20 Spinozzi, alta sopra la porta di Safarikas. Ci prova la Pistoiese, ci prova anche il Lecco, però Ahmet Fall qui riesce a crossare, non ci sono compagni. Allora facile la presa del portiere. Dall'altra parte Gucci ancora si butta di testa, c'è la parata di Safarikas, ancora sempre il numero 9 scatenato, si salva sulla linea il Lecco in questa situazione un po' sporca, un po' fortuita per la Pistoiese. Dall'altra parte è tutto affidato al mancino di Nicola Strambelli, la palla però non si abbassa a sufficienza sul calcio di punizione. Dall'altra parte cross dentro, viene ributtato fuori il pallone in un primo momento, poi la conclusione di Bortoletti che finisce alta. Ancora Lecco davanti, palla che danza sull'out, viene rimessa dentro da Negro, allontanata dalla difesa, poi c'è un colpo e finisce a terra Vitiello. Ancora Lecco, la palla sul mancino di Strambelli nella ripresa, sfiora il palo alla destra di Pisseri. Calcio d'angolo corto, questa punizione praticamente di Strambelli. Si salva ancora l'estremo difensore della Pistoiese, poi palla buttata dentro, insidiosa, arrivano le occasioni non nitidissime per il Lecco. Nel finale ci prova da calcio piazzato, qui è praticamente Malgrati quasi a beffare Safarikas con un tocco sfortunato. Arrivano sui calci piazzati molte punizioni, le occasioni potenziali soltanto per la Pistoiese che nella ripresa praticamente non riesce mai a calciare veramente verso la porta di Safarikas. Qui un colpo di testa di Stjepovic, niente di fatto, finisce 0-0 a Pistoia tra Pistoiese e Lecco. Il Lecco torna a casa con un punto riscattando la sconfitta di Pontedera.